Ok Devo abituare perché non la uso molto, la sinistra E no, non la uso molto e quindi... Va bene, va bene No, ma sta andando benissimo Tu guarda la strada Sì Tieni la mano ferma e guarda la strada Non ti preoccupare per la camera Vai, vai Andiamo dietro alla marcia Vai, vai, vai Procedi, procedi pure Procedi C'è Marco Vado? Ok, stop Stop? Stop Ok, stop Perfetto Ok, stop Ok, stop Ok, stop Ok, stop Ok, stop